10 5 4 3 2 1 vai sinistra 4 80 sinistra 6 60 destra 5 fidati 80 cartelli sinistra 3 no 3 no 50 sinistri rovescio destra 6 80 sinistra 6 40 destra 6 per sinistra 5 meno lunga 5 meno lunga stacca destra 3 60 3 60 destra 4 40 sinistra 4 meno meno 4 meno meno in accenno destro 50 destra 5 per sinistra 5 200 100 e alla casa chicane entra sinistra occhio quando vai in appoggio destra 6 al bianco sinistra 6 80 destra 4 meno no 4 meno no per sinistra 3 3 100 sinistra 6 cartello destra 6 alla casa destra 5 fidati 30 sinistra 5 per sacrifica sinistra 6 sudosso molta attenzione chicane entra sinistra appena qua birri destra 4 sudosso e birri stacca sinistra 3 meno 3 meno in destra 2 destra sinistra in destra 3 sinistra 3 occhio qua che sporco 30 sinistra 3 lunga rail destra 3 meno meno 3 meno meno 30 destra 3 per sinistra 4 due tempi chiude al secondo occhio che chiude al secondo 30 stacca tornante sinistro destra 4 30 occhio quando ti riprendi destra 4 sporca occhio che sporca in sinistra 4 vai per destra sinistra 3 meno meno molta attenzione sporchissima occhio che sporchissima in destra 4 80 sconnessi sinistra 3 più in destra 3 più in sinistra 3 in destra 3 vai 3 vai sinistra 4 più in destra 4 stacca sinistra 3 meno meno 3 meno meno occhio 30 sudosso sinistra 4 vai fidati 50 destra 5 in sinistra 5 subito destra 4 subito 4 30 stacca attenzione destra 3 meno meno 3 meno meno in sinistra 3 per destra 4 attenzione sinistra 2 sinistra 2 destra sinistra 4 40 destra 3 più sconnesso sinistra 4 meno meno 60 attenzione destra 3 meno meno 3 meno meno allo specchio sinistra 3 40 destra 4 40 stacca destra 2 stacca destra 2 occhio non fare coglione da qui in poi destra 2 chiude ritarda 60 sconnessi in sinistra 2 sinistra 2 60 sinistra 4 in destra 4 e alla ringhiera stacca sinistra 3 due tempi chiude il secondo occhio che chiude il secondo 40 specchio destra 2 specchio destra 2 ripeto in sinistra 3 vai per destra 4 70 destra 5 meno 5 meno in sinistra 6 lunga e molta attenzione destra 3 gira molto 3 gira molto in sinistra 3 più molto sconnesso 80 destra 3 lunga in sinistra 3 3 lunga in sinistra 3 ripeto in destra 5 vai ok sporca 5 vai 40 destra sinistra 3 meno meno molto sporco molto sporco in destra 4 per molta attenzione sinistra 2 più gira molto sporco destra 3 in sinistra 4 in destra 3 meno gira lunga meno gira lunga 30 molto sconnesso sinistra 3 vai 30 sinistra 4 meno meno per destra 4 che diventa 3 molta attenzione che diventa 3 per sinistra 4 fila che la casa stacca in versione sinistra stacca bene destra 6 bravissimo 40 destra 4 in sinistra 4 60 sinistra 4 meno meno e subito destra 3 occhio che è un 3 in sinistra 5 fidati 60 sinistra 6 fidati 70 sinistra 5 fidati 50 destra 5 40 sinistra 5 più 80 sinistri per destra 6 lunga ringhiera sinistra subito destra 4 8 subito 4 per sinistra 5 subito destra 6 per destra 5 su fine ottimo molla molla subito subito Grazie.